Libro dei Salmi, Salmo 133. Ecco, quanto è buono e quanto è piacevole che i fratelli dimorino assieme nell'unità. È come l'olio prezioso sparso sul capo, che scende sulla barba di Aronne, che scende fino all'orlo delle sue vesti. È come la rugiada dell'Ermon, che scende sui monti di Sion, perché è là che l'Eterno ha comandato la benedizione, la vita in eterno. Salmo 133. Libro dei Salmi, Salmo 134. Ecco, benedite l'Eterno, voi tutti, servi dell'Eterno, che state nella casa dell'Eterno durante la notte. Alzate le vostre mani verso il santuario e benedite l'Eterno. Ti benedica l'Eterno da Sion, egli che ha fatto i cieli e la terra. Salmo 134. Libro dei Salmi, Salmo 135. Alleluia! Lodate il nome dell'Eterno, lodatelo. O servi dell'Eterno, che state nella casa dell'Eterno, nei cortili della casa del nostro Dio. Lodate l'Eterno, perché l'Eterno è buono. Cantate lodi al suo nome, perché è amabile. Poiché l'Eterno ha scelto per sé Giacobbe e Israele per suo particolare tesoro. Sì, io riconosco che l'Eterno è grande, e che il nostro Signore è al di sopra di tutti gli dèi. L'Eterno fa tutto ciò che gli piace, in cielo e in terra, nei mari e in tutti gli abissi. Egli fa salire i vapori dall'estremità della terra, produce i lampi per la pioggia, fa uscire il vento dai suoi depositi. Egli percosse i primogeniti d'Egitto, tanto degli uomini come degli animali. Mando segni e prodigi in mezzo a te, o Egitto, sul faraone e su tutti i suoi servi. Egli percosse grandi nazioni e uccise re potenti. Sihon, re degli Amorei, Og, re di Bashan, e tutti i regni di Canaan. E diede i loro paesi in eredità a Israele, suo popolo. O Eterno, il tuo nome dura per sempre e il tuo ricordo, o Eterno, per tutte le generazioni. Poiché l'Eterno farà giustizia al suo popolo e avrà compassione dei suoi servi. Gli idoli delle nazioni sono argento e oro, opera di mani d'uomo. Hanno bocca, ma non parlano, hanno occhi, ma non vedono, hanno orecchi, ma non odono. Non hanno fiato nella loro bocca. Simili ad essi sono quelli che li fanno, chiunque in essi confida. Casa di Israele, benedici l'Eterno. Casa di Aronne, benedici l'Eterno. Casa di Levi, benedici l'Eterno. Voi che temete l'Eterno, benedite l'Eterno. Da Sion sia benedetto l'Eterno che abita in Gerusalemme. Alleluia. Salmo 135. Libro dei Salmi, Salmo 136. Celebrate l'Eterno, perché Egli è buono, perché la sua benignità dura in eterno. Celebrate il Dio degli dèi, perché la sua benignità dura in eterno. Celebrate il Signore dei Signori, perché la sua benignità dura in eterno. Colui che solo fa grandi meraviglie, perché la sua benignità dura in eterno. Colui che ha fatto i cieli con sapienza, perché la sua benignità dura in eterno. Colui che ha disteso la terra sulle acque, perché la sua benignità dura in eterno. Colui che ha fatto i grandi luminari, perché la sua benignità dura in eterno. Il sole per il governo del giorno, perché la sua benignità dura in eterno,
la luna e le stelle, per il governo della notte, perché la sua benignità dura in eterno. Colui che percosse gli egiziani nei loro primogeniti, perché la sua benignità dura in eterno, e fa uscire Israele di mezzo a loro, perché la sua benignità dura in eterno, con mano potente e con braccio disteso, perché la sua benignità dura in eterno. Colui che divise il Mar Rosso in due, perché la sua benignità dura in eterno, e fece passare Israele in mezzo ad esso, perché la sua benignità dura in eterno, ma travolse il Faraone e il suo esercito nel Mar Rosso, perché la sua benignità dura in eterno. Colui che condusse il suo popolo attraverso il deserto, perché la sua benignità dura in eterno. Colui che percosse grandi re, perché la sua benignità dura in eterno, e uccise re potenti, perché la sua benignità dura in eterno. Sion, re degli Amorei, perché la sua benignità dura in eterno, e Og, re di Bashan, perché la sua benignità dura in eterno. E diede il loro paese in eredità, perché la sua benignità dura in eterno. In eredità Israele, suo servo, perché la sua benignità dura in eterno. Egli si ricordò di noi nella nostra bassa condizione, perché la sua benignità dura in eterno, e ci liberò dai nostri nemici, perché la sua benignità dura in eterno. Egli dà il cibo a ogni carne, perché la sua benignità dura in eterno. Celebrate il Dio del cielo, perché la sua benignità dura in eterno. Salmo 136. Libro dei Salmi. Salmo 137. Là, presso i fiumi di Babilonia, sedevamo e piangevamo, ricordandoci di Sion. Sui salici, nel mezzo di quella terra, avevamo appese le nostre cetre. Là, quelli che ci avevano condotti in cattività ci chiedevano un canto. Sì, quelli che ci opprimevano chiedevano canti di gioia, dicendo: cantateci un canto di Sion. Come avremmo potuto cantare i canti dell'Eterno in un paese straniero? Se mi dimentico di te, o Gerusalemme, dimentichi la mia destra ogni abilità. Resti la mia lingua attaccata al palato, se non mi ricordo di te, se non metto Gerusalemme al di sopra della mia più grande gioia. Ricordati, o Eterno, dei figli di Edom, che nel giorno di Gerusalemme dicevano: demolitela, demolitela, fin dalle fondamenta. O figlia di Babilonia, che devi essere distrutta, beato chi ti darà la retribuzione del male che ci hai fatto. Beato chi prende i tuoi bambini e li sbatte contro la roccia. Salmo 137. Libro dei Salmi. Salmo 138. Io ti celebrerò con tutto il mio cuore, davanti agli dèi canterò le tue lodi. Adorerò rivolto al tuo santo tempio e celebrerò il tuo nome per la tua benignità e per la tua verità, perché tu hai esaltato la tua parola al di sopra della tua fama. Nel giorno in cui ti ho invocato, tu mi hai risposto, tu mi hai reso audace, mettendo forza nella mia anima. Tutti i re della terra ti celebreranno, o Eterno, quando udranno le parole della tua bocca e canteranno nelle vie dell'Eterno, perché grande è la gloria dell'Eterno. Anche se l'Eterno è l'Eccelso, egli ha riguardo degli umili, ma il superbo lo conosce da lontano. Anche se cammino in mezzo all'avversità, tu mi conserverai in vita. Tu stenderai la mano contro l'ira dei miei nemici e la tua destra mi salverà. L'Eterno compirà l'opera sua in me. O Eterno, la tua benignità dura per sempre. Non abbandonare le opere delle tue mani. Salmo 138.
Libro dei Salmi, Salmo 139. Tu mi hai investigato, o Eterno, e mi conosci. Tu sai quando mi siedo e quando mi alzo. Tu intendi il mio pensiero da lontano. Tu esamini accuratamente il mio cammino e il mio riposo e conosci a fondo tutte le mie vie. Poiché prima ancora che la parola sia sulla mia bocca, ecco, tu, o Eterno, la conosci appieno. Tu mi cingi di dietro e davanti e metti la tua mano su di me. La tua conoscenza è troppo sublime per me, talmente alta che non posso raggiungerla. Dove potrei andare lontano dal tuo spirito o dove potrei fuggire lontano dalla tua presenza? Se salgo in cielo, tu sei là. Se stendo il mio letto nello Sheol, ecco, tu sei anche là. Se prendo le ali dell'alba e vado a dimorare all'estremità del mare, anche là la tua mano mi guiderà e la tua destra mi afferrerà. Se dico, certo, le tenebre mi nasconderanno, persino la notte diventerà luce intorno a me. Le tenebre stesse non possono nasconderti nulla, anzi, la notte risplende come il giorno, le tenebre e la luce sono uguali per te. Poiché tu hai formato le mie reni, tu mi hai intessuto nel grembo di mia madre. Io ti celebrerò perché sono stato fatto in modo stupendo. Le tue opere sono meravigliose e io lo so molto bene. Le mie ossa non ti erano nascoste quando fui formato in segreto e intessuto nelle profondità della terra. I tuoi occhi videro la massa informe del mio corpo e nel tuo libro erano già scritti tutti i giorni che erano stati fissati per me, anche se nessuno di essi esisteva ancora. Oh, quanto mi sono preziosi i tuoi pensieri, oh Dio! Quanto grande è l'intero loro numero! Se li volessi contare, sarebbero più numerosi della sabbia. Quando mi sveglio, sono ancora con te. Certamente tu ucciderai l'empio, oh Dio. Perciò voi, uomini di sangue, allontanatevi da me. Essi parlano contro di te perfidamente. I tuoi nemici fanno uso del tuo nome invano. Non odio forse quelli che ti odiano, o Eterno, e non detesto quelli che si levano contro di te. Io li odio di un odio perfetto. Essi sono divenuti miei nemici. Investigami, o Dio, e conosci il mio cuore. Provami e conosci i miei pensieri. E vedi se vi è in me qualche via iniqua, e guidami per la via eterna. Salmo 139.